A Zacinto è un sonetto composto da Ugo Foscolo agli inizi dell'Ottocento, tra il 1802 e il 1803. L'opera in questione è animata dall'Ore dell'Esilio, il quale fu il tema foscoliano per eccellenza. Ci sono vari riferimenti all'interno di questo suo sonetto. Innanzitutto, Zacinto sarebbe Zante, cioè la città, l'isola greca, che è madrepatria del Foscolo. Inoltre, durante tutto il sonetto, egli inneggia la vegetazione, il cielo e il mare della sua isola. Ci sono vari riferimenti a quella che è l'Odissea di Omero. E inoltre, si può notare come il Foscolo scrisse questo sonetto in un periodo di profonda delusione a causa della politica di Napoleone in Italia. Il sonetto in questione è piuttosto insolito, visto che contiene un numero spropositato di enjambemano. Procedendo con l'analisi del testo. Né più mai toccherò le sacre sponde, ove il mio corpo fanciulletto giacque. Né più mai toccherò le sacre sponde, ove giacque il mio corpo fanciulletto. Vale a dire, non toccherò mai più le sacre sponde, vale a dire le sponde di Zante, dove riposò giacque il mio corpo fanciulletto. Vale a dire, il poeta vuole far capire che non riuscirà mai più a tornare alla sua isola, a Zante, dove egli trascorse la sua infanzia. Zascinto mia, che te specchi nelle onde del greco mar, da cui vergine nacque Venere. Innanzitutto, egli utilizza l'aggettivo possessivo mia, proprio per indicare l'affetto che prova, il grande amore che prova verso la sua isola. Quindi, zacinto mia, che ti specchi, che ti affacci sulle onde, quindi sulle acque del mar Ionio, del greco mar Mar Ionio, da cui vergine nacque Venere. Quindi, dalle onde di questo mare riuscì a nascere quella che è la Dea Venere, poiché, grazie al termine sacre e a quest'ultima frase, da cui vergine nacque Venere, si può tranquillamente capire il riferimento che il Foscolo sta facendo al mito di Venere, appunto. Secondo questo mito, la Dea nacque proprio dalla spuma che si era creata tra lo scontro delle rocce di Zante e il mar Ionio. E fea quelle isole feconde col suo primo sorriso, e fece feconde quelle isole col suo primo sorriso. Quindi, vale a dire, riuscì a rendere fertili e feconde, ricche di vegetazione, tutte quelle isole greche, solamente con il sorriso della Dea. Onde, non tacque le tue limpide nubi e le tue fronde, l'inclito verso di colui che l'acque cantò fatali. Onde, quindi, per questo, l'inclito verso di colui che l'acque cantò fatali, non tacque le tue limpide nubi e le tue fronde. L'inclito verso di colui che l'acque cantò fatali, in particolar modo l'inclito verso, è una sineddoche utilizzata dal foscolo, proprio per indicare la poesia di Omero. Di colui che le acque, quindi di colui che trascorse i suoi viaggi nell'acqua, cantò fatali, vale a dire, dei viaggi governati dal fato, quindi dal destino. Non tacque, celebrò le tue limpide nubi e le tue fronde, l'inclito verso di colui che l'acque cantò fatali, quindi la poesia di Omero, l'odissea. Non tacque, celebrò le tue limpide nubi e le tue fronde, le tue chiare nubi e la tua vegetazione. Ed il diverso esilio per cui, bello di fama e di sventura, baciò la sua petrosa Itaca Ulisse. Quindi, l'esilio fatto in paesi diversi, poiché fu un esilio che durò per molti anni in diverse isole, che fu un esilio celebre, bello, celebre, di fama e di sventura, Ulisse baciò la sua rocciosa Itaca. Tu non altro che il canto avrai del figlio, o materna mia terra. Tu non avrai altro che il canto del figlio, o materna mia terra. Quindi, o materna mia terra, o mia patria, o zante. Tu non riceverai nient'altro che il canto, vale a dire che la poesia del figlio. Con questa frase, il Foscolo vuole affermare come, a differenza di Ulisse, egli non riuscirà mai più a tornare alla madre patria. A noi prescrisse il fato illacrimata sepoltura. Con il termine noi, egli vuole indicare se stesso. Quindi, a me il fato prescrisse illacrimata sepoltura. Vado a dire che, secondo il destino, il destino prescrisse a me di morire da solo. Quindi, una lacrimata sepoltura, una sepoltura lontana dai parenti, lontana dagli amici, lontana da tutti gli affetti.